Lorenzo. Daniele. Chi siete? Lesi. Garetti. Chi? Lesi. Garetti. Città? Roma. Roma. Scena musicale romana? Scena musicale romana, bella, ricca, florida. Un sacco di gente torna a vedere musica da vivo, quindi è viva. Florida. Molto... piena di entusiasmo. La tua musica in tre parole. Funky, garage, core. Garage, anti-pop. Di Retei. Retei. T. Retei. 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 Una tua canzone? Pa-ra-ra-ra Pa-ra-ra Pa-ra-ra-ra Pa-ra-ra-ra Pa-ra-ra 2 più 2, 8 Sopra gli ostacoli Con un gran salto Schemi come coriandoli Grazie a tutti.